Ragazzi, musica delle mezze seghe, io ve lo dico, buffa e schifa e cazzo Quante volte ve l'ho detto di giocare bordo a campo, sempre bordo a campo E il loro no, coso, duri, duri, allora sta a sentire una cosa Treppio, Abettone, Carvana, gli voglio tutti in difensiva E poi te invece panerai, tu mi devi fare queste cose, vedi Questo gli è un discorso, fa bene alle punte, al piede E attenzione perché c'è pieno di merda Io forse l'ho pestata una laggiù in fondo, c'avevi il cane, mi ha fatto una cata Bisogna vedere, sento qualcuno la pestata, vedi, dobbiamo stare attenti Con il Real Baugiano sarà una partita dura perché il Real Baugiano ci farà il culo Ma noi gli faremo vedere che Bacarero gli ha più forti passandogli in tradisce e facendogli gol Allora, stiamo a sentire, ora si farà il famoso passo alla Celentano Vedete, questo passa alla Celentano, alla Molleggiano, fa bene, a Portacci Vai, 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 no, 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 così Borretta, più veloce, vai, andiamo a Pezzone, tu va bene Attenzione alle verdi, vai, c'è cascava sopra, cascava sulla cacata Vai Trespiano, ti vedo un po' affannato oggi, forza, ripigliati, andiamo Domenica sarà una partita decisiva con il Baugiano, ragazzi Forza, si gioca a casa, occhio a movili Allora, a Pezzone speriamo che stiamo tutti i denti Allora, quante volte ti ho detto il pallone è quello tondo E quando tu fai il saltino, scansare le merda, capito, sempre Una sì, merda sì, merda no, merda sì, merda no, merda sì, capito Ragazzi, comunque bufai e schifai cazzo, siamo la merda e la merda Non ci caga nessuno, siamo la merda della merda Vedi, vedi, io so, ragazzi, io saprei, voi non sapete Io, non è per vantazione, ma io so, io so, perché io giocavo Vai, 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 no, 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 ragazzi Non ci siamo, non ci siamo Figlioli, se ve lo posso dare un consiglio Cambiare mestiere, cambiare mestiere Io sono cieco, non ci vedo, comunque dai che sentimi sempre a bufare Una partita di merda Grazie